Cornelia, dico te bonam filiam esse, puto te bonam filiam esse. Dico che sei una buona figlia, ritengo che tu sia una buona figlia. Se nella reggente c'è una forma al tempo presente, dico, l'infinito può essere tradotto con un indicativo, che sei una buona figlia, o con un congiuntivo presente, che tu sia. Cornelia, eri dicebam te bonam filiam esse. Eri putabam te bonam filiam esse. Ieri dicevo che tu eri una buona figlia. Ieri ritenevo che tu fossi una buona figlia. Se nella reggente c'è una forma verbale al tempo passato, dicebam putabam, l'infinito presente può essere tradotto con un indicativo imperfetto, che tu eri, oppure con un congiuntivo imperfetto, che tu fossi. Dico te sedulam fuisse, puto te sedulam fuisse. Dico che sei stata brava, ritengo che tu sia stata brava. Se nella reggente c'è una forma verbale al presente, dico, puto, l'infinito perfetto, in questo caso fuis, può essere tradotto con un indicativo passato prossimo, che sei stata, o con un congiuntivo passato, che tu sia stata. Dicebam te sedulam fuisse, putabam te sedulam fuisse. Dicevo che eri stata brava, ritenevo che tu fossi stata brava. Se nella reggente abbiamo una forma verbale al passato, dicebam imperfetto di dico, putabam imperfetto di puto, l'infinito perfetto fuisse può essere tradotto con un indicativo tra passato prossimo che eri stata, oppure con un congiuntivo tra passato fossi stata. Cornelia, dico te optimam mulierem futuram esse, oppure fore, che è l'infinito, l'altra forma dell'infinito futuro del verbo essere. Puto te optimam mulierem futuram esse, oppure fore, sempre l'altra forma dell'infinito futuro. Cornelia, dice il padre rivolto alla figlia, dico che sarai un'ottima moglie. Cornelia, credo che tu sarai un'ottima moglie. Se nella reggente c'è una forma verbale al presente, molto semplicemente l'infinito futuro si può tradurre con un indicativo futuro semplice, sarai. Cornelia, dicebam te optimam vestalem futuram esse, oppure fore, come nel caso precedente, putabam te optimam vestalem futuram esse, oppure fore. Cornelia, dice il nonno rivolto alla nipote, dicevo che saresti stata un'ottima vestale. Ritenevo, credevo che saresti stata un'ottima vestale. Se nella reggente c'è una forma verbale al passato, l'infinito futuro si traduce con un condizionale passato saresti stata.